Ieri, tutti i miei problemi sembravano così lontani, ora sembrano voler restare per sempre. Oh, è in ieri che io credo. Di colpo non sono la metà dell'uomo che ero, un'ombra incumbe su di me. Oh, ieri è apparso di colpo. Perché se n'è dovuta andare? Non so, non l'ha voluto dire. Qualcosa di sbagliato l'ho detto io, ora desidero disperatamente ieri. Ieri, l'amore era un gioco così facile da giocare, ora mi serve un posto per nascondermi. Oh, è in ieri che io credo. E andiamo! Allora, a Bucciardi! E dopo con questa ignobile performance, ho scoperto sul tuo libretto, meraviglioso. Chiamalo libro. Libro. E pensa che non ho detto liberculo, affettivamente lo si dice per le cose belle. Comunque, questa è fantastica, pagina 131. Ah, poi volevo dirti che 3, la traduzione, è a pagina 3, latino, omniatrina, perfetto. Assunto, per cui la prima traduzione è la mia traduzione. Ma questa è fantastica, dirò solamente i primi quattro versi e mi scuserà qualche milanese qua. La mia traduzione è la mia traduzione. C'è un'altra, milanese l'ho trovata geniale. Ma ce n'è un'altra napoletana fantastica, posso Alfredo? C'è una citazione, quattro versi solo. Dice, piccere, piccere che mi vuoi ricere, chi stuocchi tuoi mi fanno intendere, che me vuoi dire, vuoi piccere. E' bellissimo anche questo, piccere, la famosa parola tronca, l'italiano tronco, sdrucciolo anche. Ma questa qua è scritta da un amico mio e da un ragazzo giovane che ha un talento straordinario e ha scritto 200 versioni romanesche dei Beatles. Si è parlato tutte le canzoni in romanesco. Tutto in romanesco, adesso non voglio dire che è Gioacchino Belli, no, per carità di Dio. Lui si chiama Luigi Abramo, ma non è Gioacchino Belli, si chiama Luigi Abramo ed è... Ha scritto 200, allora ho detto, beh, famo questa, famo gli asianti. Versione cantabile in romanesco. Ieri sai, manco più un problema c'era ormai, oggi invece sono tornati i guai, c'è credo a ieri più che mai. E' che qua, di quell'uomo che ero su metà, c'è sta nombra che me sta strozzà, deboto ieri steva qua. Perché se n'hanno nullo so, n'ha detto mai, qualche sbaglio avrò fatto e voglio ieri, ieri e lei, ieri poi. Con l'amore ce sapevo far, mentre mumme vuoi sotterà, io credo a ieri, alfrebbata a pianta. Va bene, thank you very much.